Gli applausi non erano a te Gli applausi non erano a te Gli applausi non erano a te Mi applausi non erano a te Gli applausi non erano a te Gli applausi non erano a te Si invece Gli applausi non erano a te Si invece Che erano a te Mi applausi non erano a te La ferocità sono perfetti gli applausi non erano sì invece beh è l'acustica è un problema di diffusione impedisce le onde sonore di arrufarsi vedi quando le onde sonore si propagano è come un gran secchione è come un gran secchione no è come un gran secchione no è come un gran secchione è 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 un gran secchione sono stata brava? brava? sei stata grande sei stata hai detto grande? adoro i tuoi fiori sono bellissimi e questi sono diari e qui c'è eh sì l'ho incontrato di fuori cosa è successo? è complicato dimelo ancora sono stata davvero brava mi tremavano le ginocchia le tue ginocchia erano perfette gli applausi non erano perfette sì invece beh è l'acustica è un problema di diffusione impedisce le onde sonore di arrufarsi vedi quando le onde sonore si propagano è come un gran secchione dai grazie